Musica T'ho ucciso Tommy no eh E ho sentito il colpo vicinissimo Ho detto addio Ma ho fatto che ho detto sei nero Oh l'ho shottato l'ho preso al petto Sì ma ho fatto la cazzata Che si è fermato un attimo Ho qualcosa di interessante Guardami No è appena spawnato Comunque guarda Ah tag as friend Bellissimo l'hai visto? No Ora ti faccio vedere Allora Ah da te devo farlo Allora vediamo gear Se c'ha qualcosa Tag as friend Ah te lo faccio aspetta Allora ha due bende Coprimi negli intorni Ok t'ho taggato adesso Morfina Ah c'ha anche la morfina Oh se strozza No ma è appena partita C'ha come noi Allora apri la mappa Mi dovresti vedere sulla mappa ora No Faccio anche a te Fai tag as friend E sto scroll Ok t'ho taggato Cosa fa? Taggarti Ma in quella cittadina vicino al bosco No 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 Allora Verso la strada Ecco ti sto seguendo Ti sto seguendo Vai vai c'è un aeroplano Aspetta fammi vedere se c'è qualcuno Eh sicuro No ma ce n'è due Eh ma chi lo sa far volare Eh io non l'ho mai fatto provare Cioè non ci ho mai provato quindi E ci si ammazza se si monta lì Allora la Fire Station Sembra Aspetta che mi sdraio Non vedo nulla Non c'è un binocolo Per aiutarti No No va trovato Fire Station Sembra libera Campo militare Da questa parte qui Sembra libero Caserme Sui tetti delle caserme Non c'è nessuno Eh si potrebbe prendere l'aeroplano Però io No secondo me è una trappola Come fanno i molti server Mettono lì l'aeroplano a cazzo E poi lo mirano Vabbè ma sono due eh Sono due parcheggiati accanto Io non lo so far volare Ok tu guardami le spalle Aspetta non so tanta visuale Aspetta ma riusci Mi stai guardando le spalle? Per ora no Aspetta Eh grazie sono quasi arrivato io Vai Perché c'è un alberello davanti Ho visto un giocatore Dove dove dove? Più di uno Dietro la Fire Station E gli zombie lo stanno inseguendo E dietro Sta passando dietro in questo momento Visto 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 Buono buono Se entra Prova a cecchinarlo Sì io intanto sono salito E gli miro le scale Te miro le scale Io lo miro dalle Fai una cosa per darmi riferimento a me Vai all'ultimo piano Così non so che sei te Non ti sparo Ok bravo Ti sto vedendo Vai all'ultimo piano Hai trovato una mitraglietta Vai preparati Con tre caricatori Le mettono nell'angolo Dimmi se lo vedi o lo senti Lo sento Lo senti? E' dentro la Fire Station Eccolo Ci siamo ammazzati a vicenda Porca puttana L'ho visto all'ultimo L'ho visto Credo Non so se lui è morto Era un bandito Gli ho sparato tutti i caricatori Che avevo Io sto vedendo sanguinare La Fire Station Sì è lui E' morto E' morto Perché sono scomparci dei zombie E' morto? Dovrebbe essere morto Ah questo è il finale Dove tu hai trovato il cecchino Allora Eh eh Giocatore Porca se si ferma Buoia com'è vestita Vestita da militare Con la benda azzura sul viso Se questo si ferma un secondo Gli scoppio la testa Sta andando invezzo Mancato Porca troia Manca ho fatto la mia Spara Questo sta montando sull'aeroplano Vediamo un po' E' un bandito? Sì è montato sull'aeroplano E come faccio a colpirlo? Sento Sì sento rumore Dell'aeroplano Sono vicino a te Come si fa col P1 Alla guida? Ah devi sparare Verso Il volante Ma non lo vedo Eh se hai culo Bene Se no Sì sì era un bandito Non sparare Fa troppo rumore Il tuo cecchino Eh infatti ho sparato Sono stato un cretino Ma io non ti ho sentito da qua Aspetta che sono bloccato Dentro un finire Con gli zombie Mi sento sparare Ma che lui è esploso? Ma sono scemi allora? Forse sono bugati gli aeroplani Eh Tu? Sento buh C'è un casino di esplosioni Fumo nero all'aeroporto Ma dai fumate C'era scritto Comunque veicoli riparati Con auto Sì sì Quindi dovrebbe funzionare Non c'è Né dintorni Non c'è nessuno Andiamo Andiamo a vedere No aspetta Tu rimani dentro a questi alberi qua A mirare il furgoncino Vado io Vai Mi vedi? Sì sì Ti potrei uccidere quando voglio Grazie Carrello Niente Dimmi se è buono Minchia Perfetto Completamente verde Arrivo Vediamo Non c'è nessuno sui tetti Che cecchina Non c'è un cazzo di nessuno Andiamo via Arrivo amico Guardami Lo sai come sei sprint Per farli andare più veloci I veicoli No no ma tanto lo guidi te Ma guido io Ok Te non vuoi guidare? Io non so guidare Non c'è far nulla Non c'è sparare Non c'è guida Spendiamoci un punto nella mappa Prima dove andiamo? Allora siamo a Balota Io direi di andare Guarda io direi dentro Verso un po' l'interno Tipo sopra dove c'è scritto Bor A Bor A Bor Vuoi andare a Bor Io direi di andare un po' più Indentro A cercare delle armi Andiamo a Bor E poi magari si va all'aeroporto Quello Sì sì Ecco Rubito Cos'è un M? Eh? C'è scritto un M Vabbè Sparito Non lo so Come guido? Bene Non c'è male Questo furgoncino fa cacare alla mica Va a due Eh che brutto quando giri il volante Ah mi stai guardando da dentro? Eh sì perché fa meno rumore E ti sento meglio col microfono Eh è vero Devi proprio andare dentro la città E dove cazzo devo passare? A mezza campi? Stavo cercando una strada Ah ok E perché qua ci incurano Aspetta Guarda Quanti ce l'ho la vasellina Tu ce l'hai? Eh no L'ho dimenticata Te ne presto un po' della mia Ok Oh finalmente abbiamo un veicolo In Tommy eh Siamo i figli dei fiori Lì qui Oh c'è più strada Con il furgoncino Siamo Come si chiama? Lì qui E il Volkswagen Bulli No aspetta Come Il telefilm lì Come si chiama Dove c'è il nero Con il pinot di gioielli d'oro Sì vabbè ho capito L'A-Team Ma non è che c'è un altro roiaio L'A-Team Questa è una merda Eh Andrà all'aeroporto bello Vai via Scappa Fuga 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 palla Ma dove cazzo porta sta strada? Eh no io devo andare da una parte opposta Gli zombie qui ci pigliano anche in macchina Grande Oh l'ho ucciso E' bello che ti tirano anche fuori Oh queste strade di campagna Com'è questa gita? Ti piace? Oh finalmente Un po' isolati Con un mezzo di trasporto Adesso dobbiamo cercare di sopravvivere il più possibile Con un mezzo di trasporto di merda Però è sempre meglio di nulla Almeno non si va a piedi Ah sì Almeno quella Questo sembri teco il furgoncino Che vieni a qualcun pulmino Che viene a Luca Comics E' vero? O fai sta strada così? Speriamo di no Se vedi un giocatore dimmelo Quello arrotiamo Lo arrotiamo Soprattutto se è nero Oh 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 E' stronzo Andiamo Andiamo No sembra tutto pulito Vabbè in questi posti non è che la gente Ci viene per trovare le armi Quindi E' per questo che volevo fare Le stradine secondarie Ma questa è molto secondaria Anche perché qui Già va lento sto cosa Poi sono lo sterrato Ecco c'è una casetta lì sulla sinistra Poi il bello è che Mentre stai sul mezzo Li zombie a regola non lo spawnano A regola Almeno fino a prima era così Appena scendi iniziano a spawnare Se vedi una casettina così abbandonata Aperta Fermati Sì sì O sono buttati al volo Tutti i spezzi legati Ci vorrebbe la radio La RAI La radio dentro al gioco Oh e lì cosa c'è Non mi dì che finisce la strada qui Ha un po' paura di sì E' aperta questa? No No è finita la strada Cioè ti rendi notte Eh di passa sopra 900 metri Siamo quasi arrivate Non ce la fa sto coso Io non spingo eh Ci vorrebbe un bel elicottero Da dietro Sparato Sì c'è un mozza sicuro Da dietro com'è? Ti viene il vomito? No ma sto guardando fuori Sto guardando indietro Ai lati Dai dai Ci vorrebbe un bel pick up Eh i pick up in questo gioco Sono l'aspettato Vanno dappertutto Sì Che ore sono che mi devo organizzare anche Ahia cazzo Anche? Ho danneggiato una ruota Che Eh sì buona Due e mezza Due e mezzo Porca puttana Cioè andando via fra poco Ho danneggiato una ruota Vabbè Tanto a regola basta scendere e risalire No io le vedo tutte quante le ruote Sì però vedi una è verde un pochino più chiaro Sei un po' danneggiata Will Eh io non vedo le cose da affianco Non vedo la benzina però Ah è vero sì Sto guidando io Strada La strada Oh da lì c'è una casetta rossa Se vuoi parcheggiamo lì e sloghiamo No ma arriviamo fino alla città Poi c'è la città quel paesino lì Zombie No no spawnano allora anche se survei Ah e sono gli oggetti che non spawnano Eh Perché già quando sei tipo a 200 metri di distanza Sì lo mettiamo nella boscaglia Lo nascondiamo Che bello I campagnoli Uè Peppino andiamo a Giappare Uè uè Eccola la città Lo nascondo nel bosco qui Sì Sì Eh vai dietro a questi albere Metto Ah io io Ah io io Lo spacco su me Non boote Vai Scendi cos'è eiezione? no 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 ti butti al volo e ti spezzi le gambe vai ricordatelo qua che qui eh fa vedere se ci rimonto se si aggiusta o no ora sono curioso no e non c'è manco l'auto refuel ma la mandina è sprecata? ma niente un quinto di fermatoi è il nostro furgoncino dove sei? aspetta ripendi il furgoncino mettilo proprio dietro alla casa dietro alla casa lo metti? mhm dietro ma qui non lo vedi in mezzo alla visitazione? come ti pare? sulla strada cioè dietro alla casa si vede meglio eh ah ok va bene niente niente eh qui proprio uno ci deve fare caso ma a parte vabbè è azzurro dove sei ti? non qua davanti alla casetta davanti alla casetta si ma si muovono zombie andiamo a vedere che c'è laggiù andiamo a survival ciao a tutti i miei occoletti io sono le mani del diavolo ma dopo tutto vi ricordate di me no? se questo video vi è piaciuto condividetelo nelle social network dove siete iscritti tipo queste cazzate di oggi del mondo moderno facebook twitter vabbè se proprio lo devo dire non mi riesce condividetelo per favore l'ho detto altrimenti piu eh? condividete ciao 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 ciao